Sanremo esattamente 60 anni fa nasceva dall'Ariston, non ho l'età, brano diventato leggenda e che oggi Gigliano Cinquetti ha riportato in occasione della 74esima edizione del festival. Di Sanremo la cantante all'età di 76 anni ha emozionato la platea e a sua volta occhi lucidi si è commossa e ha detto ad Amadeus un regalo bellissimo, riesco a dirvi cosa significhi per me cantare davanti a voi questa canzone dopo tutto questo tempo. Per me è come se fosse un libro lento. Ciao! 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 Ciao!